Tanto buongiorno a tutti, grazie di cuore di essere oggi qui con noi. Questa assemblea costituente, celebrativa di quello che sono i nostri sentimenti e la passione più profonda, ambire all'indipendenza, accomuna tantissime persone e qui oggi ne siamo un grande esempio. Si parlava di scetticismo e titubanza che ancora oggi in larga parte dei cittadini siciliani alberga. È qualcosa di atavico che abbiamo ereditato probabilmente da alcune situazioni storiche che abbiamo vissuto. Non ultimo il fatto che anche culturalmente ci è stato imposto, tra l'altro romanzato in alcune circostanze, un certo modo di pensare e di essere siciliani. I luoghi comuni si sprecano, da noi tutto cambia, può canciare niente, è una cosa che frequentemente noi ci sentiamo rivolgere in nella nostra attività quotidiana. Enzo, lascia perdere perché le cose non cambieranno mai. Benissimo, noi dobbiamo avere la capacità di far venire meno queste certezze di questi luoghi comuni che non appartengono alla maggioranza di noi, sapere che tantissimi di noi hanno invece convincimenti profondi di amore grande, immenso, di passione nei confronti della nostra realtà, della nostra terra magnifica, e spazzare in questo qualsiasi titubanza, qualsiasi dubbio. Noi abbiamo una certezza, non sappiamo in quanto tempo riusciremo a concretizzare quello che ci siamo prefissi, è un sogno grandissimo, probabilmente occorreranno dei passaggi, occorreranno dei tempi che noi siamo come dire, proclivi e propensi ad accettare, ma la determinazione per quello che vogliamo conseguire è tale e tanta che niente ci potrà distogliere. Noi siamo partiti, ciascuno di noi tre, con delle esperienze diverse. Io cito la mia, sono tornato in Sicilia dopo tanti anni vissuti, dico io, all'estero, pur vivendo sempre questo grande amore per la Sicilia. Tornando non ho fatto altro che cercare di mettere in atto quello che è un progetto che poi, andando in giro e parlando con tantissima gente, trovo essere condiviso e peraltro condivisibile. La verità è che via via questo che era un sogno all'origine è partito in sordina con pochissimi adepti, oggi si trasforma in quello che peraltro qui è profondamente testimoniato, cioè una grande partecipazione. Vi assicuro, abbiamo girato la Sicilia in lungo e largo, che questa partecipazione è espressa anche da chi per esempio oggi non è presente, ma che testimonia la vicinanza al nostro movimento. Un movimento politico non è fatto, purtroppo, per certi versi, solo di passione, amore, che restano comunque dei sentimenti fondamentali. È fatto naturalmente anche di scienza, di sapienza. In questo la squadra Siciliani Liberi è perfettamente come dire, organizzata. Noi abbiamo la grande esperienza, la grande cultura, la grande conoscenza peraltro dello statuto, naturalmente di economia, insegna economia all'Università di Palermo, di Massimo Costa, che è la guida ideale per iniziare, continuare e proseguire questo cammino che ci porterà solo in una direzione, che è quella della conquista dell'indipendenza. Le ragioni economiche per cui vale la pena inseguire l'indipendenza naturalmente le lasciamo al professore Massimo Costa. A noi resta sicuramente di avere la fede, di partecipare, di testimoniare la partecipazione. Abbiamo un grande compito, chi di noi è stato più sensibile, avere
la capacità, questo messaggio di portarlo fuori, nei posti di lavoro, nelle famiglie, nei luoghi di aggregazione. Dobbiamo veramente essere testimonial noi stessi di questo immenso progetto che è quello della Sicilia indipendente. Consentitevi, io non sono avvezzo alla commozione o all'emozione, ascoltare l'inno, qualcosa che ci identifica e ci unisce, è stato commovente. E nella circostanza di questo giorno importantissimo desidero un attimo attirare la vostra attenzione su coloro i quali hanno speso anche il sacrificio della vita perché noi oggi si possa essere qui testimoni e continuare in questo percorso. Voglio citare non tutti perché l'elenco è lunghissimo, ma sicuramente mi viene in mente Antonio Canepa, Concetto Gallo, per arrivare fino ai giorni nostri a Falcone, Borsellino. Eroi, possiamo definirli eroi nazionali, eroi dell'indipendenza siciliana. Grazie, grazie.